Gli è che la bellezza, anche la più suadente, può avere una ruga che la rende ancora più lucente. Il bitondo capolista mirato al vicino ha accettato la sofferenza, divenendo una sola anima ed un solo cuore, pur di raggiungere l'obiettivo prefissato. Mister Roberto Taurino schiera la formazione tipo con indiavolato Pierno sulla corsia di destra, Marsiglia a svellere palloni dai piedi altrui, Biasso a mezzala ad inventare e i monili classici davanti, Lattanzio e Paterno Turitto. Valerano Lossetto oppone una compagine dalla manovra ariosa, con l'ubiquo un bidà in mezzo e Ficarasanto richiarà di appungere. Al quarto, destro alto del nuove scarso crinito dopo duetto col trequartista. Due primi dopo, Biasso a scodella in area di rigore, la rosa esce malcerto, Turitto serve Paterno che sbaglia la gancia a porta sguarnita, seppur in posizione defilata. Clamorosa occasione al tredicesimo, l'azione prende le mosse da Figliola, ultima sponda di Lattanzio per Turitto, che nebria di Fintedentamaro e trova i pugni chiusi di la rosa. Minuto 24, Biasso in becca Colella, Mancino, fuori. Minuto 26, Turitto impazza sulla destra, raso a terra luminosissimo in area e Turitto calcia incredibilmente da orbo. Passano 60 secondi e ci prova Chicco, la rosa si oppone. Ad un respiro dalla mezza, Carambola avventurosa in area bitontina, cuoio a Santoro che controlla e spara in artistica mezza girata, solo illusione dal gol. La gara si spacca al trentottesimo, palla intercettata sulla trequartia regista sudamericano, Lattanzio al centro per Patierno, torre intelligente per Turitto che insacca da distanza ravvicinata. La ripresa vedrai gialloblu spingere per il pari, neroverde tenere botta e ripartire pugnaci. Al secondo Di Modugno mette al centro dalla sinistra, titubando e Figliola impresa. Minuto 8, conclusione dal cerchio di centrocampo del capocannoniere, sfera incollata sui guantoni dell'estremo di casa. Al dodicesimo, Figara fa tutto sulla corsa di destra, Chiaradia batte e la difesa scherma il tiro. Minuto 33, occasione favorevolissima per Patierno che sguscia al marcatore furbo ed esterno tenta un lob chirurgico che titilla il pano. A sede al triplice fischio del signor Vingo da Pisa botta al volo di Lattanzio, ribatte la rosa e poi l'attaccante Bitontino, Andriese, si porta avanti il pallone con la coscia ma la difesa rinvia. In pieno recupero, volè di collo di Santoro che si spegne sulla murgia indurata ormai dal crepuscolo, così come i sogni di pareggio dei Gravinesi.